Il nostro eroe ricevete un contratto molto importante. Fratello, abbiamo un contratto molto difficile. Devi assassinare il re di Weyrest in persona. Sembra che dei potenti nobili della città lo vogliano morto. Le porte del castello sono sbarrate per via dei corsari, ma forse c'è un altro modo per entrare. Devi introdurti nel castello. Perché? Non dirmelo. Mi fido di te. Tieni, questo travestimento ti permetterà di entrare. Le porte della città sono aperte. Aiutaci a chiuderle prima che arrivino i corsari. Non dimenticare. Tempo di combattere Talos! È tempo di dare via allo scontro C'è un piano C'è sempre un piano Dammi i tuoi saldi! Non sfidarmi, canaglia All'attacco! Crepa come un cane, miserabile Sono io, di guardia Non rovinerai il mio piano Non sfidarmi, canaglia Talos! Crepa come un cane, miserabile Un tempo anch'io ero un avventuriero Non te ne andrà in vita Non sfidarmi, canaglia Non sfidarmi, canaglia All'attacco! Crepa come un cane, miserabile Dovrò purificarmi Dovrò purificarmi I tuoi ordini I tuoi ordini I tuoi ordini I tuoi ordini Non sfidarmi, canaglia Non sfidarmi, canaglia Talos! Cazzo, Dio! Le porte della città sono aperte Aiutaci a chiuderle Prima che arrivino i corsari Cazzo, Dio! Tempo di combattere Fuochi di Halloween È tempo di dare via allo scontro C'è ancora vita in questa macchina Dammi i tuoi soldi! Non sfidarmi, canaglia Talos! Crepa come un cane, miserabile Cavalco veloce come il vento Niente di utile Aggi soffia un vento pericoloso Dammi i tuoi soldi! Non sfidarmi, canaglia Salve e fede! All'attacco! Un tempo anch'io ero un avventuriero Che ancora vita in questa macchina! C'è una tempesta in arrivo C'è una tempesta in arrivo! Dammi i tuoi soldi! Non sfidarmi, canaglia Non sfidarmi, canaglia Talos! L'oro o la vita Niente di utile per questo Khajiit L'eroe cercò in lungo e in largo La piccola Della donna Per poi realizzare C'è un piano C'è sempre un piano Il popolo di Sotasil Va protetto Non rovinerà il mio piano Sono pronto a servire Al bando gli stranieri Non rovinerà il mio piano Sento il fettore dei mani In attesa di ordini Il mio dovere è la tua morte Non rovinerà il mio piano Sento il fettore dei mani Sarò il guscio che vi terrà al sicuro Il mio dovere è la tua morte Non rovinerà il mio piano O sto sbagliato per un giretto O sto sbagliato per un giretto mattone Affronta la mia lama! Posto sbagliato per un grettono. Non rovinerai il mio... Posto sbagliato per un grettono. Sono pronto a servire. Posto sbagliato per un grettono. Affronta la mia lama! Il mio dovere è la tua morte. Le acque della vita! Il mio dovere è la tua morte. Il mio dovere è la tua morte. Affronta la mia lama! Posto sbagliato per un grettono. Soldati con me! Attendo gli occhi! Seme e milza! Affronta la mia lama! Posto sbagliato per un grettono. Piccola, l'hai salvata Che la benedizione dei nove sia con te L'eroe trova un passaggio che probabilmente portava al castello Sgradevole da percorrere Scriviti al canale Grazie Dovete pagare il pedaggio Per passare C'è un piano C'è sempre un piano Fuori gli artigli Sousaki I tuoi ordini I tuoi ordini Fuori gli artigli Dovete pagare il pedaggio per passare Non rovinerai il mio piano Scriviti al canale Nella brezza Fuori gli artigli C'è un piano C'è sempre un piano Sono io Sono io di guardia Fuori gli artigli Liberate la mente In attesa di ordini In attesa di ordini Fuori gli artigli E' ora di passare E' ora di passare all'attacco Fuori gli artigli Fuori gli artigli Fuori gli artigli E' ora di passare Sento il fetore dei vivi Sento il fetore dei vivi Sento il fetore dei vivi Questo casita non si sta divertendo Questo casita non si sta divertendo Non te ne andrà in vita Soldati a porto I tuoi ordini I tuoi ordini C'è un piano C'è sempre un piano Agli ordini Fine della strada Posto sbagliato per un ingretto notturno Sono io di guardia Per la barba di Arcai la vittoria sarà mia In attesa di ordini Grazie Sento il fettore dei vivi Ti confondi L'eroe trova un passaggio Che probabilmente portava al castello Sgradevole da percorrere Grazie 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 a tutti. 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 Ti ucciderò proprio dove sei. Grazie a tutti. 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 Non è... ... ... ... ... ... ... ...... ... ... ... ... ...... ...... sarò... ... ...... ...... ...... ...... ...... ... ... ... ...... ...... ... ... ...... ...... ...... ... ... ... ... ...... ...... ... ... ...... ... ... ... ... ...... ... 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 muori... ... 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 Uscite e fatevi vedere! Siamo artefici del nostro destino! Muori! Soldati, con me! Attendo gli ordini! E' ora di passare all'attacco! La tua storia è giunta ai diritto! Nessuna pietà! Soldati, con me! Attendo gli ordini! Sono io, di guardia! Che intenzioni hai? Muori! Non infastidieri! Nessuna pietà! Non infastidieri! Che intenzioni hai? Grazie. Non infatti via. Possiamo farcela. Non preoccupatevi, ci penso io. Gli elementi sono sotto il mio controllo. Per la barba di Arcai, la vittoria sarà mia. Bel tentativo! Volete riprovarci? Oh, non mi prendi la barba di Arcai. soluzione! Ormai i corsari avranno ucciso chiunque ti abbia ingaggiato! Risparmiami e me ne andrò all'alba lasciando il trono a mia figlia! Ti prego, ti scongiuro!